Il governatore Massimiliano Fedriga è stato insignito a Washington DC dell'Ital Press Award, riconoscimento dell'agenzia Ital Press per valorizzare le relazioni tra Stati Uniti e Italia nel mondo degli affari, della cultura, dei media. In precedenza Fedriga, con il ministro dell'Economia e delle Finanze Giancarlo Giorgetti e l'ex console generale degli Stati Uniti in Italia Philip T. Ricker, hanno partecipato all'incontro dell'American Chamber of Commerce sulla collaborazione e rafforzamento dei rapporti economici tra Italia e Stati Uniti. Ho voluto ringraziare Ital Press non soltanto per il premio, che ovviamente mi onora, ma ringraziarla per il lavoro che fa quotidianamente, perché un'informazione libera e responsabile, come ho avuto modo di dire nel mio intervento, è fondamentale per garantire i livelli di democrazia in un paese e in una comunità. Devo dire che proprio il grado di conoscenza e di formazione responsabile determinano la libertà delle persone. Senza conoscenza ovviamente questa viene meno, senza una conoscenza responsabile, perché anche chi dà le informazioni ha la responsabilità di darle in modo corretto, questa viene meno. E quindi Ital Press sta investendo sempre di più per compiere questo lavoro, non soltanto a livello nazionale ma a livello internazionale. Tra gli obiettivi del viaggio oltreoceano del governatore Fedriga, anche la promozione del marchio Io sono Friuli Venezia Giulia, illustrando le eccellenze del territorio. Abbiamo presentato i prodotti enogastronomici del Friuli Venezia Giulia in una cornice straordinaria, che è quella di Villa Firenze, la residenza dell'ambasciatrice italiana, e devo dire che c'è stato un riscontro enorme. Penso una delle iniziative meglio riuscite sul palcoscenico statunitense per quanto riguarda la promozione di un territorio. Oltretutto il Friuli Venezia Giulia, costruendo negli anni anche questa promozione negli Stati Uniti, oggi si sta affermando sempre di più come una regione che ha uno sguardo e gode di uno sguardo particolare da parte del mercato statunitense.